La madonna Mamma mia Ma do Stava questa lei con questo tipo qua Sono arrivato nella stanza dove stanno le catene E questo si sentiva gocciolato Ma che roba è questo? Tutto un tratto trafitto alla schierta La bava dell'alien Madonna La cazzo mi ha dato qua il booteruolo Ho trovato un booteruolo La cazzo mi ha detto Madonna Oggi te lo senti sempre dietro le spalle Una cosa incredibile La cazzo mi ha detto Sono morto Oddio No non sono ancora morto Ora Madonna le musiche ti fanno cagare sotto Non mi serve solo a farlo scappare O no Mamma mia La cazzo Grazie Au Sì, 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 sì. No, no, no. Sì, io sto girando a wall. Sì, io sto girando. Sì, io sto girando.